Tocca la spoletta, si conta fino a 10 e poi si lancia Ah, ho capito Ha capito? Ho capito, e che ci vuole? Datemi la gresommola Se la sente? Eccomi, non me la sento Vediamo Questa è la gresommola, la stacco con la linguetta Bravo Poi conta fino a 10 e la fugga E poi si lancia, fuori mi raccomando